Wow, l'estate è finita. Si comincia. Altro anno, altra infornata di svitate di quinta. Te lo dico, se un ragazzino quest'anno mi chiama Lizzie, me ne vado. Non fare pipì nella mia ciotola e andremo d'accordo. Non lo so, ho la sensazione che quest'anno sarà diverso. Succederà qualcosa di importante. Ok, muoviamoci. È una cosa incredibile. Lo dici tutti gli anni. Potresti non fare così sul mio cuscino? Sono una lucertola. Bravo, non dargli corda. Tutti a scuola. Tutti a scuola. Tutti a scuola. Tutti a scuola.